No! Ah! Ti giuro, io spero che nel video si veda bene perché è stupendo! Hai fatto la super capigola! Bellissima! Mauri, ti giuro, sei un mito Però mi fai un favore Da qua in poi potresti non farle più perché non ho voglia di aspettare il freddo mentre arriva di soccorso Eh, sì, sì, sempre così Ti giuro Ho visto gli sci rotti Erano a 90 gradi Bellissimo